naso, arrivo con i fazzoletti non ci si va ma ci vuole inizia a prendere la colla mamma io devo finire per il rosso brava Anna cerco, cerco, cerco cerco, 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 cerco vuoi venire mamma? cerco, cerco, cerco per capire cosa intende volentieri facciamo l'uovo aspettate che c'è una latita una latita e facciamo l'uovo una macchina